Quando tu sarai vecchia e grigia col capo tentennante ed accanto al fuoco starai assonnata, allora prenderai questo libro e lentamente lo leggerai, ricorderai sognando lo sguardo che i tuoi occhi ebbero allora, delle loro profonde ombre, di quanti amarono la grazia felice e quei tuoi momenti e, d'amore falso a volte sincero, amarono la tua bellezza. Ma uno solo di te amò l'anima irrequieta, uno solo allora amò le pene del volto tuo che muta e tu, chinandoti verso le braci, sarai un poco triste. In un mormorio d'amore dirai di come se ne volò via, passò volando oltre il confine di questi alti monti e per sempre poi il suo volto nascose in una folla di stelle. Grazie per la visione!